un custom connector. A te Ilic. Buonasera a tutti. Intanto mi presento, sono Ilic Nicosia, sono Software Solution Analyst, lavoro presso Forward nel reparto Line of Business e mi occupo di quelle soluzioni informatiche che abbracciano il pacchetto Office 365, nello specifico SharePoint e la Power Platform. In quest'ultimo anno mi sono appassionato di questo mondo e quello che vorrei cercare di trasmettervi oggi è la praticità e l'applicabilità nel nostro campo e nel nostro lavoro. L'agenda di quello che vi mostrerò oggi. Vabbè, innanzitutto farò una breve panoramica sulla Power Platform, farò un attimo vedere cosa sono i connettori e perché potrebbe sorgere l'esigenza di svilupparsene uno ad hoc. E infine concluderemo la nostra sessione con del live coding dove farò vedere come configurare un custom connector e integrarlo e lo integreremo in una nostra Power App. Innanzitutto la Power Platform, da dove possiamo accedervi. Innanzitutto è un servizio, fa parte di una serie di servizi contenuti all'interno del nostro Office 365. Office 365 è sulla base delle licenze a cui noi abbiamo a disposizione, ci mostrerà l'elenco dei tool a cui possiamo accedere. La Power Platform fa parte di una serie di servizi che possiamo sfruttare. Le tre applicazioni che fanno parte della Power Platform sono Power Automate, Power Apps e Power BI. Power Automate è un servizio che è progettato più che altro per consentire all'utente finale di disegnare flussi di processo, ad esempio per sincronizzare dati, ricevere notifiche o orchestrare flussi all'interno di un nostro servizio. Sicuramente è uno strumento che ha come obiettivo quello di aumentare la nostra produttività, cercando di farci risparmiare su quelle microattività comuni e ripetitive che spesso affligge il parco dei nostri utenti. Power App è un vero e proprio ambiente di sviluppo. Ci dà la possibilità di sviluppare velocemente applicazioni reattive e che quindi sono accessibili sia mediante browser o mediante i nostri dispositivi mobile come telefono e tablet. È un modo veloce per innovare, per trasformare velocemente il nostro business. Infatti non bisogna avere competenze avanzatissime per riuscire a deployare, al termine della sessione lo vedrete, per riuscire a deployare un'applicazione direttamente su un phone. Questo è un valore aggiunto per la Power Platform. Power BI è quella parte di processo che permette di estrarre e fare analisi sulle nostre informazioni, come ad esempio costruire dashboard in real time. I connettori, cosa sono i connettori? I connettori sono funzioni trasversali che consentono di sfruttare pienamente la potenzialità di questa piattaforma. Ci consentono di estendere le nostre funzionalità, cioè, o meglio, Microsoft ha fatto un lavoro impressionante, infatti offre all'incirca, in questo momento sono 280, ma sono sicuro che mentre ne stiamo parlando probabilmente ne ha già deployati altri, continuano a aumentare di giorno in giorno. Ognuna di questo connettore è una funzionalità in più che la nostra Power App o Power Automate acquisisce per poter sfruttare un nuovo servizio. Sostanzialmente è un wrapper di una nostra API che interagisce con la Power App e la Power Platform e una nostra fonte dati. Quindi vediamola come un ponte attraverso il quale viaggiano le nostre informazioni. Perché costruire un connettore custom? A volte potremmo aver bisogno di accedere a dati o a servizi che non fanno parte di quelle fonti messe a disposizione da Microsoft. O semplicemente magari c'è il connettore di quel tipo di servizio, ma non c'è la funzionalità di cui abbiamo la necessità. Costruire un custom connector ci permette di superare questo ostacolo senza una grossa perdita di tempo, diciamo.
Di recente, nella mia ultima esperienza, mi è capitato di avere la necessità di integrare un nostro processo con un'API del cliente. Il Custom Connector mi è stato di grande aiuto a realizzare questo tipo di integrazione e devo dire che ha fatto risparmiare anche parecchie ore di lavoro. Normalmente questo tipo di attività richiede ore di analisi, ore di sviluppo di plugin specifici e competenze specifiche su linguaggi come C# e .NET. Come vedremo, invece, configurare un connettore e applicarlo al nostro processo sposta di questa grande attività, di questo step che vi ho appena elencato, fuori da questo concetto, quindi velocizzando tantissimo il nostro processo. Entriamo nel vivo delle implementazioni. Allora, l'API che ho deciso di portare in demo è un'API pubblica della New Health Covid. Sostanzialmente è un'API che è aggiornata ogni 10 minuti, che dà il dettaglio delle informazioni, dei dati numerici del Covid all'interno di tutte le country del mondo. Come prima cosa sfrutterò Postman per iniziare a familiarizzare col servizio, per iniziare a vedere qual è lo schema generale e quali sono i parametri necessari. Da qui vedo che ci sono due parametri di chiamata, che sono yesterday e il sort. Il primo permette un valore booleano che permette di aggiungere al subset di dati che restituisce nella risposta i dati relativi alle giornate precedenti. Invece il secondo, il sort, è un campo d'ordinamento dove il JSON ordina gli item che ha acquisito dalla risposta sulla base dell'informazione che gli passo in ordinamento. Il nostro obiettivo sarà costruire un custom connector che possa dare l'opportunità alla Power Platform di interrogare queste API. Ho aperto le interfacce di gestione della Power Platform. Le ho aperte tutte e due perché vorrei farvi vedere che quest'area su cui andiamo a lavorare è un'area comune nel mondo della Power Platform. Sulla barra a sinistra troverete dati. In dati ci sono le sezioni dei connettori. Su connettori personalizzati è l'area su cui andremo a lavorare per implementare il nostro Custom Connector. Lo stesso discorso vale su Power App, sempre su dati, su connettori personalizzati, troviamo lo stesso menu, quindi non è importante su quale applicazione inizi il tipo di attività. Comunque i connettori sono condivisi su tutta la Power Platform. Partiamo con la costruzione di un nuovo connettore. Lo farò da zero, così vi faccio vedere tutti i passaggi che servono. Il nome del connettore lo chiamerò Covid. Ok. Mi carico un'iconcina per trovarla più velocemente. Ok. La descrizione, per la descrizione sfrutto il sito dell'API che ne offre già abbastanza di informazioni. Ok, questa è la prima area che permette di dare delle informazioni base sulla nostra API. In questo punto ci chiede qual è l'URL base della nostra API. Per estrarre questa informazione sfrutterò Postman, che mi fa vedere che il base URL è proprio la prima parte del nostro indirizzo. La chiamata è di tipo HTTPS, quindi la lascerò così. A livello di sicurezza, il tipo di servizio che stiamo
adoperando non ha autentificazione. Nel caso l'avesse avuta, comunque qui abbiamo le possibili configurazioni. Nella fase successiva identificheremo quali sono i metodi che metteremo a disposizione per la nostra API. In questo caso dobbiamo andare e costruire una nuova azione. Questa nuova azione andrà definita. Io sempre utilizzerò vabbè, le informazioni del sito, in questo caso metto questo qua. Ok, in questo punto l'id operazione è un nome univoco della nostra API. Per intenderci è quel nome che il connettore mi fornirà nel momento in cui dovrò andarlo a consumare. Quindi il nostro connettore si chiamerà Covid-19 info e qui è il metodo che mi esporrà, quindi il nome del metodo. Io qui la chiamo get info. Ok, a questo punto dovrò definire qual è lo schema della richiesta. Per far ciò, a supporto usiamo sempre Postman, dal quale prendiamo l'indirizzo, cioè l'indirizzo che abbiamo utilizzato per effettuare la chiamata. Già questo sarà sufficiente. Cos'era? Di tipo get? Sì, di tipo get. Già questo sarà sufficiente al sistema per fargli ipotizzare una configurazione. Già qui capisco che le informazioni che ha recepito dall'indirizzo che ho messo, vede che ci sono due parametri, che era yesterday e sort. Nel caso avessimo la necessità di arricchire queste informazioni, ricordatevi che questi sono connettori e quindi probabilmente verranno consumati non da voi, quindi che sapete esattamente a cosa serve, ma probabilmente verranno usati da altre persone. Quindi più informazioni mettete, più informazioni aiuteranno il prossimo a capire velocemente quale sia il tipo di funzionalità. In questo caso su yesterday non faccio altro che andare a prendere il tipo di descrizione che avevo visto nel sito e arricchisco i dettagli. Diamo un valore di default, in questo caso metterei false perché non voglio i dati di ieri. Lo metterei obbligatorio, sì, tanto ci sono sempre e li sfrutterò sempre, quindi io direi di sì. A questo punto vado a vedere il tipo che automaticamente ha calcolato sulla base della chiamata. Vedo che automaticamente lo mette boolean, quindi è corretto, quindi lo lascerei così. Torniamo sul secondo parametro, facciamo una verifica veloce anche sul sort. Ok, aggiungiamo le informazioni. Ok, queste sono le tipologie di stringhe che posso utilizzare all'interno di sort per ordinare il tipo di esito che mi arriverà. Allora, io qua vedo che le informazioni, ad esempio, vorrei che venisse ordinato, ok, già l'avevo messo qua, per i casi di oggi. Quindi in questo caso vedo che c'è l'America, quindi farei la stessa cosa, io di default metterei questa informazione, anche qui lo metto obbligatorio. A questo punto abbiamo definito lo schema della richiesta. Ci serve definire quello della risposta, quindi più o meno il tipo di attività che dobbiamo fare sono le stesse. Apriamo la risposta, dobbiamo importare il corpo della risposta, qua sempre Postman ci aiuta.
Ok. Bene, e a livello di header non mi pare che serva molto. Metto solo il content type. Perfetto, come fatto per lo schema di input anche sulla response, lui automaticamente avrà in base alla chiamata che ha letto, al JSON che gli ho passato, ha interpretato la risposta e ha tipizzato i nostri campi. Qua ne apro uno a caso, non andrò a dettagliare tutti i campi, ne apro uno a caso, vedo che l'ha assegnato a tipologia di integer. Attenzione, su questo aspetto mi soffermo un secondo. Potrebbe capitare che il connettore vi possa dare degli errori sul tipo di dato interpretato sulla risposta. Quando questo accade, normalmente vi dice che vi dà il nome del campo, ad esempio cases, vi dice che è settato col tipo errato. Nel caso dovesse accadere, quello che dovete fare è entrare in modifica del connettore, aprire l'attributo che l'errore vi indica essere anomalo e a questo punto lavorare sulla tipizzazione di questo campo. Questo non è un errore comune, però può capitare quando magari dobbiamo interpretare il campo specifico, ad esempio per esporlo da qualche parte. Ok, a questo punto abbiamo quasi completato la prima fase della configurazione e possiamo creare il nostro connettore. Ok, il primo passaggio che ci richiede la piattaforma è di creare la connessione al nostro connettore. Questa è un'attività che normalmente viene fatta su qualsiasi connettore che dobbiamo consumare all'interno della Power Platform. Normalmente il primo passaggio è creare una connessione con quel connettore e questo viene fatto con l'utenza che è loggata sulla vostra Power Platform. Ok, una volta che è stata stabilita la connessione, ok, possiamo fare un test. Io qua ho fatto la chiamata di test, ad esempio, e vedo che sono riuscito a comunicare, a avere una prima risposta. Un'altra cosa utile che hanno aggiunto, questo non c'è da molto, hanno aggiunto l'editor Swagger direttamente sulla Power Platform. Tutti i passaggi che vi ho fatto vedere sulla fase di definizione della risposta e della chiamata non fanno altro che rielaborare il typing delle informazioni all'interno di questo codice. Quindi non siete obbligati a rientrare nella definizione dei campi per correggerli. Volendo potreste entrare sull'editor Swagger e correggere magari col codice corretto, altrimenti l'API si spacca, la tipologia di informazione che vi serve. Volendo io da quest'area potrei anche ridurre il numero di informazioni che verranno esposte nella mia API, magari cancellando molte di queste. Comunque una volta effettuata la connessione, a questo punto qua anche la fase di editor ci offre la possibilità di fare dei test al volo sul tipo di correzione che ho applicato. Qua vedo che continua a rispondermi, quindi giustamente non ho fatto nulla, quindi non mi aspetto grossi cambiamenti. Ok, a questo punto io ho costruito il nostro connettore, chiudiamolo. Ok, ho costruito il nostro connettore da Power Automate. Quello che mi aspetto è di trovarlo disponibile anche direttamente nella Power App. Quello che adesso andiamo a fare, apriremo
una power up da zero e andremo a vedere come consumare questo connettore direttamente dalla nostra applicazione. Costruisco un'app Canvas da zero, nuova, quindi facciamo con layout telefono, dai. Ok, allora, non lavorerò ancora sul connettore, quindi ancora non lo aggiungo alla nostra applicazione perché andiamo un attimo a prepararla per il tipo di attività che vogliamo fare. Allora, quello che voglio fare, inizio a mettere magari una barra. Ok, stesso discorso sotto. Ok, qua inseriamo innanzitutto il nostro bottone, eccolo qua. Questo sarà il bottone che utilizzeremo per aggiornare, fare il refresh dei dati. Nella Power Up è importante dare un nome, non solo nella Power Up, qua nel mondo dello sviluppo è importante dare un nome coerente agli oggetti che utilizziamo perché sarà più facile poi consumarli all'interno del codice. Quindi qua. Ok, a questo punto aggiungiamo il nostro connettore. Il nostro connettore, come ho chiamato? Me lo sono dimenticato. Ce l'ho di qua. Si chiama Covid-19. Se abbiamo fatto tutto correttamente, noi all'interno dei connettori disponibili troverò il connettore che ho appena costruito. Qui di fianco vedete un'iconcina. Quell'iconcina sta a indicare che il connettore per poterlo utilizzare che è un connettore premium. I connettori premium sono quei tipi di connettori che per poterli utilizzare serve una licenza particolare della Power Platform, quindi probabilmente per poterli consumare e condividere con l'intera azienda, anzi sicuramente serve una tariffa a piano, quindi un abbonamento mensile o annuale. Ok, quindi mi connetto. Ok, a questo punto il tipo di vista mi dice che ho una connessione nella mia applicazione che è col connettore che ho appena creato. Proviamo ad andare a vedere se riesco a chiamarlo. Allora. Quello che farò, andrò a costruire una collezione sulla base della chiamata al nostro metodo, quindi Covid-19, ok, che è il nome del connettore. A questo punto avrò l'elenco delle azioni che abbiamo costruito all'interno del nostro connettore. In questo caso io ho messo solo getInfo. Qua allarghiamo un attimo la nostra. GetInfo aveva come parametro yesterday e sort. Allora, come yesterday io lascerei il nostro bel false e come ordinamento so già che c'era, l'ho messo già di default. Ma
glielo ripasso. E a questo punto ho la chiusura. Ok, perfetto. Allora, ancora non ho fatto niente, ho solo fatto la chiamata all'API. Già qui vedo che sono passati la barra di scorrimento del caricamento, quindi significa che la chiamata è andata a buon fine e non mi è uscito nessun pop-up di errore. Se ci spostiamo a questo punto sotto visualizza, troverete le variabili d'ambiente e le raccolte. Io vedo che la collezione che ho creato è stata popolata con una serie di informazioni che sono quelle che mi aspetto, quelle relative all'API, quindi significa che l'API è stato correttamente chiamato. Adesso proviamo a esporle però in maniera un po' più simpatica. Io qui aggiungerei il... Ok. Dove? La raccolta. Ok, questa raccolta ha gli item, ha una sorgente che in questo momento non punta a niente. Qua gli dobbiamo dare il nome della collezione che noi abbiamo creato. Quindi come source, item. Ok, a questo punto qualcosa si è già autopopolato. Quello che andrò a fare in questo momento è cercare di dare una presentazione coerente con i dati che ho recuperato dall'API. Guardando un attimo la chiamata, allora vedo che ho un'immagine che è relativa alla bandiera e lo trovo sotto il country info. Tutte le altre informazioni sono informazioni, vabbè c'è il continente e c'è il country, quindi il continente e il country potrei usarli come chiave di ricerca. Invece tutte le altre informazioni sono quelle che vorrei esporre. A questo punto farei così. Aggiungiamo innanzitutto un testo di ricerca. Aiutiamo l'utente e indichiamogli quale sarà il tipo di attività. Quindi ok. Magari l'italiano. Ok, perfetto. Andiamo a vedere le informazioni che ci sono in questo momento sul nostro item. Allora, in questo momento abbiamo un'immagine che non espone alcune informazioni. Allora, a questo punto qua mettiamo l'item che abbiamo in gestione. Abbiamo detto che c'era country info, quindi qua mi aspetto. Esatto, country info, punto, qua dovrei avere un'immagine sul flag. Ok, già si è riusciti a tirare fuori la bandiera. Con la bandiera gli aggiungerei un bel... Ok. Qui c'è il continente, anche questo io direi di metterlo in grassetto e spostiamolo. Ok. Ok, a quel punto tiriamo fuori le informazioni che abbiamo bisogno.
qua. Allora, qui ci facciamo aiutare dal tracciato. Qui vedo che c'è, io tirerei solo i dati relativi a oggi fuori, quindi tutta la parte today. Ok, quindi io farei un... A questo punto i dati probabilmente tiriamo fuori sono tutti contenuti nel primo livello del nostro item, quindi qua dovrei avere il critical, che siccome non è testo andrà convertita. Ok. Ok. Facciamo l'ultimo. Sembrava aver visto il numero dei tamponi. Esatto, test. Ok. Altro tipo di attività che possiamo fare a questo punto è filtrare il tipo di risultato che siamo riusciti a ottenere dalla nostra API. Quindi quello che andrò a fare semplicemente è ragionare sulla nostra collezione di informazioni e quindi andare ad aggiungere filtro sul nostro, mi pare di averlo chiamato text ricerca. Text, infatti mi sembrava strano non ci fosse, e lo andremo a cercare dove? Lo andremo a cercare nel nostro no, qua siamo già dentro, quindi probabilmente basta il nome. Ok, quindi o nel continente oppure all'interno del nostra country era. Esatto, country. Ok. Aspettate. C'è un errore. Ok. A questo punto qui ho un refresh dei dati e qui posso ricercare ad esempio per Europa.
era già il... facciamo per Italia, facciamo prima. Ok, questi sono i dati, che ancora i dati di oggi non sono usciti, giustamente. Ci sono quelli relativi a ieri. Allora facciamo così. Ok, esatto, li abbiamo esportati. Che altro tipo di attività potremmo fare? Sì, volendo potremmo gestire l'ordinamento, ma questo poi diventa parte della Power App, quindi prendo un'ultima libertà stilistica, metto e aggiungiamo e lo mettiamo ordinato per il today, i casi. Intanto mettiamo il discendi. Ok, il nostro dash è uguale a il non dash, quindi così dovremmo riuscire ok. Ok, così abbiamo in ordine decrescente, quindi vedo che la Francia ieri ha avuto una bella botta, girandola al contrario vedrò che l'Andorra è quella con meno dati. Ok, a questo punto ho finito la soluzione, quello che dovrò fare è salvarla . E a quel punto mi basterà condividerla con la collezione di utenti che voglio possa accedervi. Ad esempio, so che c'è un mio collega qui in zona. Ok, a questo punto la nostra applicazione responsiva è a disposizione. Questo io l'ho fatto su la Power App, però la prima cosa che vi ho detto è che i connettori sono trasversali sull'intera Power Platform. Infatti, quello che volevo farvi vedere adesso ho preparato un flow . Questo flow, vabbè, si attacca a una vecchia API, in questo caso la sostituisco. Qui avrò la possibilità di aggiungere
il connettore. Non andrò a cercarlo perché basta andare nel personalizzati per trovare i nostri connettori personalizzati. Anche qui avverrà la connessione come abbiamo visto prima. Una volta stabilita automaticamente il connettore è disponibile. A quel punto qua avrò il body esatto da utilizzare. Allora, nella notifica, sì, penso di ho tirato fuori una serie di campi. Probabilmente qua, adesso, quello che mi aspetto, esatto, questa è la tipologia di errore che vi avevo indicato all'inizio. Se andiamo a vedere a questo punto, quando si aggiorna, non l'ha ancora fatto. Ah no, non l'ha proprio salvato. Ok. Ah sì, chiaro. Qui probabilmente è connesso a... Ok, qua il messaggio di errore che mi dà e mi sta dicendo che l'API non è riuscito a effettuare la sua chiamata perché c'è un campo, che in questo caso è critical per 1 million, è impostata integer ma dovrebbe essere float. Quello che farò io a questo punto è quel tipo di correzione, quindi andando sul connettore, qua, entrando in modifica del mio connettore, vado sulla definizione, anzi faccio prima, vado su attivo Swagger e aggiusterò quei che sono i per 1 million, le tipologie di dati. Sbagliato, allora. Una era questa, mi diceva che invece doveva essere di tipo float. Allora, era questa qua. Allora, qua dobbiamo mettere... Ok, vedo che mi sono ricordato il codice. Stesso discorso farò su morti. Poi c'era, dov'è? Questa qua, già corretta, ok. Ok, aggiorniamo il mio connettore. Tempi di attesa iCloud. Ok, a questo punto torniamo sulla nostra funzione, rieseguiamo il test. Ok, c'è un altro campo, vediamo che è critical. Ok, il critical, andiamo a vederlo. Eccolo qua. Ok,
Aggiorniamo di nuovo il nostro connettore. Ce ne deve essere un altro, vediamo, è la latitudine. Ok. Refresciamo di nuovo. Ok, ce l'ho fatto. A questo punto qua già nel body vedo che sono arrivate le risposte. Qua la parte successiva di processo, vabbè, non stiamo ad affrontarla perché tanto era una notifica ad una mail. A questo punto ho utilizzato lo stesso connettore sia dalla Power Up che dalla Power Automate. Grazie. Ci sono domande? Grazie a tutti, saluto tutti. Grazie, ciao a tutti.